Buongiorno a tutti. Oggi si parla di tanto, lo so che l'avete già capito, Guerre Stellari. Lo so che potevo dare una stiratina all'accappatoio qui, però vabbè, non ho avuto tempo, ero di corsa, devo andare fra un attimo. Vediamo quindi di fare questa recensione del film abbastanza velocemente in modo da aver tempo dopo per scappare. Devo fare una piccola premessa. Prima di tutto non ho letto recensioni, non ho letto spoiler, sono andata completamente così alla cieca. Non ho la minima idea se il film sia piaciuto o meno, perché proprio non ho voluto sentire niente, non ho voluto vedere niente ad eccezione del film, appunto per non farmi venire brutte idee in testa. Inizierò col dire la cosa che state aspettando tutti: ti è piaciuto o non ti è piaciuto? Sì, mi è piaciuto. Perché? Perché c'era una serie di citazioni ecco, qua viene sempre fuori il problema: la prima trilogia o la seconda trilogia? Qual è la prima e qual è la seconda? Allora, chiariamo i termini. La chiamiamo trilogia classica, la prima che è uscita cronologicamente parlando, ma seconda nell'arco temporale della serie. Quindi trilogia classica aveva una serie di citazioni in questo film che lo rendono qualcosa di veramente interessante. Ad esempio c'era quella scena in cui cercavano il nuovo droide, il BB-8, che era identica alla scena in cui arrivavano gli Stormtrooper che cercavano come si chiamavano, C1P8 non mi linciate, C3PO sì, si chiamava C1P8 nella versione italiana, non fatemi venire i dubbi, R2D2. A proposito appunto del doppiaggio, non è che mi dispiaccia, è che fa un certo senso sentire Ian che improvvisamente diventa Han. Adesso sì, sono cose minime, però come hanno doppiato Vader con Fener, potevano continuare a tenere Ian invece che cambiarlo in Han Carol originale. Stessa cosa per R2, ma quello ormai l'avevano fatto nella nuova trilogia. Perché avete fatto tutti questi casini, signori? Mi spiace, perché dovevate fare tutti questi casini con i doppiaggi? Non potevate semplicemente tenere i nomi originali o tenere tutti quelli doppiati? No, siamo italiani e dobbiamo metterci del nostro. Ultimamente noto molto nelle serie americane, non so se perché la donna è stata maltrattata nelle serie precedenti, e adesso ha questo ruolo di super protagonista che mi piace proprio poco, cioè della serie sono per l'equità tra uomo e donna, non per il vantaggio dell'uomo ma neanche per il vantaggio della donna. Qui c'è la nuova protagonista che è un po' il supereroe, cioè. Allora, quello che mi era piaciuto della trilogia classica era che Luke alla fine era un personaggio che aveva i suoi pro e i suoi contro, non è che era perfetto, riusciva a fare tutto. La nuova protagonista invece ha questa cosa che è, sa guidare il Millennium Falcon meglio di Ian, sa usare la spada laser anche se non ha mai imparato a usarla, sa sparare, sa fare tutto, cioè praticamente la serie su di lei può fare la serie lei da sola, gli altri sono lì a prendersi un caffè, non cambia assolutamente niente. Queste qua sono cose che non mi piacciono proprio tanto. Mi piace che il protagonista abbia sì il suo ruolo e che abbia un sacco di difficoltà e alla fine riesca a venirne fuori, però che anche gli altri possano fare qualcosa. Ecco, qui gli altri li vedo un po' come delle figure un po' secondarie. Mi è piaciuto però il fatto che siano riusciti a introdurre bene i nuovi personaggi e a dargli un certo spessore nonostante ci fossero ancora i personaggi della trilogia classica pronti ad intervenire, quindi hanno dato sia un ruolo a quelli della trilogia classica che a questi nuovi che stanno arrivando e sono riusciti a introdurli in modo che potranno appunto avere un ruolo, che piano piano andranno a sostituirsi, e credo che questo fosse proprio lo scopo della nuova trilogia e che lo scopo sia stato sostanzialmente raggiunto. Con l'uscita di Guerre Stellari sono stati scritti un sacco di libri in cui veniva sostanzialmente espanso l'universo. Adesso non li ho letti tutti, ne ho letto qualcuno. C'erano dei personaggi interessanti, adesso non so se è perché non li ho appunto letti tutti, però mi aspettavo che si basassero un po' di più su questi nuovi libri che sono usciti. Invece per il momento non ho visto granché di questo. Non so se è un'interpretazione di J.J. Abrams che ha deciso di fare la sua versione, tipo come quando ha fatto la versione di Star Trek, con Star Trek
se ha detto di essersi ispirato ma in realtà c'entrava come cavoli a merenda, oppure se effettivamente sono quei libri che non ho letto perché ammetto di non averli letti tutti. Mi piacerebbe però vedere Mara Jade, scusate. Ecco, una cosa interessante invece ripresa dai libri, non mi ricordo che libro fosse, però mi aveva molto colpito, era questa scena in cui Darth Vader, chiamatelo come vi pare, si trovava da solo nella sua camera iperbarica e era combattuto dal lato chiaro. Quindi c'era questa lotta del Signore Oscuro combattuto che sentiva il richiamo del lato chiaro, e questo l'hanno ripreso questo nuovo cattivo della serie, di cui assolutamente, scusatemi, non ricordo il nome, e mi è piaciuta la citazione al libro, nel vedere questo confronto, come alla fine i buoni siano attratti dal male e i cattivi siano attratti dal bene, in una sorta di equilibrio cosmico, il cerchio della vita, Re Leone, eccetera eccetera. Fatemi pensare se c'è qualcos'altro. Meraviglioso rivedere Millennium Falcon. Ah sì, c'è stata questa cosa che mi ha un po' lasciata così. Stavo protestando che tutti i personaggi che piacciono a me o che mi somigliano un po' come personalità finiscono sempre male. Ho fatto un test della personalità tempo fa, sono un po' cacchiatine, quelli che si trovano su internet, in cui veniva fuori quale personaggio della serie assomigli di più. Il personaggio che mi somigliava di più è Ian Solo. Ora, io ero contenta che fosse riuscito a sopravvivere alla serie classica, e anche con un certo signor finale, visto che si è sposato la principessa. Perché avete dovuto confermare questo stereotipo che tutti i personaggi che mi somigliano finiscono male? Ragazzi, per favore. Oh, scusate, spoiler. Sì, ecco, questa è l'unica cosa che mi è rimasta. Cioè, capisco il significato del finale, mi è anche piaciuto come è finita la cosa, questo parallelismo. Alla fine Ian Solo era scusate, io continuo a chiamarlo Iangelo, sono abituata. Riprendeva la scena in cui Obi-Wan salutava Darth Vader e ci rimaneva secco. E alla fine Ian Solo era per la nuova protagonista, come si chiamava, Rey o qualcosa del genere, il Obi-Wan della situazione. È bellissimo il cerchio che si chiude, bellissimo il parallelismo, però magari se sopravviveva ancora un attimo, cioè magari fino alla fine, potevate lasciargli quel ruolo marginale, no? Il povero idiota che fa il figo, non capisce niente, mi piaceva quel ruolo. Eppure no, niente da fare, deve fare il protagonista e rimanerci secco, fantastico. Un'altra cosa che non so chi sia la doppiatrice della principessa Leia o chiamatela come vi pare, assomiglia in maniera strabiliante a quella della trilogia classica. Adesso non so se è la stessa doppiatrice, ma ha una cosa, ha un'inflessione, ha qualcosa nella voce che è una cosa meravigliosa. È lei. Quindi complimenti alla doppiatrice, chiunque ella sia. Direi che per questa volta ho detto tutto, ci sentiamo la prossima settimana con un altro video. Sì, dovevo dare una stirata a sto cappuccio, vabbè. Avevo anche una spada laser da qualche parte, ma mi sa che se l'è fregata mio fratello. Non dite in giro che ho perso la mia spada laser, per favore.